Bari non rinuncia alla tintarella nonostante il caro vita e la crisi. Soffrono i lidi a pagamento e i baresi si legano sempre di più alle spiagge cittadine. Il canalone, il simbolo dell'estate al mare, ha perso il primato anche se in molti continuano ad apprezzarlo. Per noi è una questione a pelle, per la famiglia siamo abbastanza bene, tranquilli qui. Poi non lo so, diciamo, altri cosa chiedono per i servizi. Spopola invece Pana e Pomodoro, la spiaggia più amata in assoluto anche a discapito dei disagi creati dallo scarico fognante. Adesso la prima spiaggia è diventata Pana e Pomodoro, poi viene San Girolamo, giù al canalone, San Girolamo, quelle sono le spiagge nostre. Non è che sta a Portofino, oppure queste sono le nostre spiagge. Infine San Girolamo, il frontemare è riqualificato nel 2012. La lingua di sabbia è stretta, sporca e priva di servizi, lamentano i frequentatori, ma tant'è, bisogna accontentarsi. Così come il lungomare di Fesca, poco più a nord, un altro pezzo di costa che i residenti vorrebbero sfruttare meglio, ma dovranno aspettare.